Ripeterete la parola magica e vincerete un Oswald. Buonasera, signore e signori. Siamo qui riuniti per premiare con l'Oswald quell'attore che tanta gioia ha saputo donare al mondo. Noi sappiamo già chi sarà, non è vero, nonnina? Dillo tu a me, io sono troppo modesto. Selezioneremo questa incomparabile star fra una rosa di artisti altamente qualificati e gli consegneremo questo ambito riconoscimento. Piantala di annoiare il pubblico, stupido coniglio, e leggi il mio nome! La prima nomination è... Il grosso lupo cattivo. Voglio ringraziare il pubblico unitamente ai miei tre attori di supporto. Dite grazie al pubblico, Porcellini. Grazie. Va bene, basta così, ora seduti. E quello è uno che sa recitare. Non è credibile neanche quando chiama il suo cane. Ok, Charlie, parti pure. I tre piccoli jazzisti. Questa è la storia dei tre porcellini, suonatori di jazz, grandi ballerini. I tre porcellini sono ancora in giro, fanno musica forte, sveglierebbero un ghiro. I tre porcellini stavano nel bosco, che bella vita, un gran bel posto. Ma che sorpresa, di lì a poco il lupo apparve, gli occhi di fuoco. Ma che buoni, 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 boccuccini buoni! Per mostrarsi amico gli strinse le mani, chiese posso entrare nel gruppo dei bravi. Loro invece di rispondergli in coro, e one, e two, e partirono al volo. I tre porcellini stanno ad ascoltare quel suono orribile e bestiale. Siamo stati all'est, siamo stati all'ovest, ne abbiamo sentite, ma tu sei il peggiore. Il lupo cattivo era fuori di testa, voleva suonare a tutti i costi per forza. Buttato fuori prima che mi scaldassi, gli butto giù la casa, basteranno due soffia. La casa di paglia cadde giù e là i porcellini non suonarono più. Andarono alla locanda rugiada, suonavano jazz improvvisando la sera. Il porcellino pianista dondolava la testa, lui come liberace faceva l'artista. Io vorrei che mio fratello George fosse qui. Porcellini suonavano a palla quando il lupo entrò nella locanda. Il lupo si mise tranquillo seduto. Andiamo ragazzi, scaldiamoci un poco, dai! Che bravo, che bravo!